notte meditavo spesso. Mi avevano ridetto che era vero alcuni amici miei, ma io non ci credevo, non ci volevo credere. Poi ci andai. Se volete vi posso raccontare. Un giorno dentro a un bar, un piccolo locale da dove ero passato almeno 100 volte, notai anch'io attraverso il vetro la sagoma di un uomo che aveva un non so che di familiare. Guardai e mi fermai e vidi che pagava con fare rilassato. Entrai dentro un portone sul lato lì vicino e quando lui ne uscì mi resi proprio conto che mi assomigliava molto, anzi, moltissimo, no, era proprio uguale a me, sai, anche nel vestire, almeno in apparenza non c'era differenza tra di noi. Guardavo e mi vedevo andarmene, sì, mi vedevo andarmene veloce di fronte alla fermata del 13 barrato, il mio autobus più usato, ero io. La cosa mi colpì, non dico imbarazzò, mi rese sospettoso, questo sì. La sera con Maria decisi di tacere. Che cosa le avrei detto? Un tipo uguale a me se gira qui in città, frequenta le vetrine. No, non vidi la ragione, così non dissi niente. Decisi di aspettare, non ero preoccupato, di certo ero stupito, un essere clonato. Pensai dentro di me, Maria era felice. Il nostro grande amore filava a gonfie vele, privo di tormenti. Io ero innamorato, lei pure, in quei momenti diceva che mi amava. Un giorno verso sera lo vidi che aspettava, vicino a casa mia, un gelo mi pervase, perciò mi rintanai, un poco per spiare, un po' per appurare che cosa o chi attendesse. Così vidi arrivare nel mezzo della via una donna imbacuccata che appena fu vicina scostò da sopra il viso una sciarpa di velluto. Maria! Non c'erano più dubbi, avevo già capito. Sì, Maria aveva tradito il nostro bel rapporto con uno come me, identico, perfetto. D'un tratto vidi ancora sul lato della strada un'altra che correva e poi che attraversava nel mentre si mostrava. Maria, di nuovo lei vestita come l'altra. Ci avevano clonato per davvero. Intanto che seguivo lo splendido terzetto, salirono su un'auto di grossa cilindrata, di marca sconosciuta, si persero nel centro. La sera con Maria decisi di tacere. E mentre la osservavo sorridere lucente, capii di essere amato in modo impressionante.